Nel mondo, l'Italia è il quarto paese ad essere scelto come destinazione di vacanza ed è il Veneto la regione italiana più gettonata dai turisti, in particolare quelli tedeschi. La Germania rappresenta il mercato principale per il nostro settore turistico ed è per questo che la Regione Veneto ha rinnovato anche quest'anno la propria presenza all'ITB di Berlino, una delle più importanti fiere internazionali del turismo. Più di 11.000 espositori in 160.000 metri quadrati di fiera, tutti dedicati alle proposte di viaggio nei 5 continenti. Il Veneto ha giocato le proprie carte, come le città d'arte e le ville venete, il lago e le montagne, ma soprattutto le spiagge. Il 40% dei turisti stranieri che vengono in ferie nella nostra regione scelgono il litorale. Offriamo ad esempio quest'anno la possibilità di conoscere le nostre spiagge con un unico progetto di promozione. Sappiamo che le spiagge venete sono frequentatissime da turisti tedeschi, ma forse non conoscono quelle che sono le singolari e rispettive caratteristiche di ogni spiaggia. Per parlare di Jesolo, la spiaggia del divertimento, della notte, dei giorni, per parlare poi invece delle spiagge di Bibione o Caole, più dedicate a un turismo legato alla famiglia, alla vacanza tranquilla, o magari le spiagge del Polesine dove il contatto con la natura è molto importante e quindi a coloro che piace anche vedere il parco naturale del Delta o altre aree così ben mantenute dal punto di vista naturalistico, lì può trovare grandi soddisfazioni. I dati dei flussi turistici in Veneto sono in controtendenza rispetto alle statistiche nazionali. Siamo in controtendenza, mi risulta che a livello nazionale il 2011 abbia segnato qualche calo di presenze, mentre il Veneto è cresciuto anche in questo anno un po' difficile, siamo cresciuti dell'8% negli arrivi, stiamo parlando di 15 milioni e 700 mila turisti che hanno scelto il Veneto e una crescita dell'oltre 4% per quanto riguarda le presenze, che significa notti trascorsi in Veneto, stiamo parlando di oltre 64 milioni di persone. A questa nota positiva riguardo i buoni risultati dell'economia turistica se ne aggiunge una negativa. Il piano esecutivo annuale 2012 di promozione turistica, appena approvato in giunta regionale, prevede ingenti tagli al settore. Non per questo si abbandonano progetti come quello sul turismo accessibile, per il quale il Veneto è regione pilota in Europa. Il turismo accessibile ormai è diventata uno dei capisaldi della politica per lo sviluppo del turismo in Veneto. A fine mese ci sarà la quarta edizione di Gitando All, la Fiera Vicenza, unica in Europa ad occuparsi di questo argomento. Il Salone del Turismo e delle Vacanze per tutti si terrà dal 22 al 25 marzo in Fiera a Vicenza. Altro appuntamento presentato in occasione della Kermesse berlinese è stato K.lit. Si chiama così il primo festival dei blog letterari in Europa. Molto attivi in Italia, questi siti permettono l'incontro tra autori, lettori, editori e semplici curiosi, rimanendo però sempre rinchiusi nel mondo della rete. Ora, grazie a questo festival, che si svolgerà il 7 e l'8 luglio a Thiene, il web prenderà forma reale. Si attendono circa 200 blogger ospiti da tutta Europa, per 2 giorni di attività artistiche, laboratori, dibattiti e incontri.